Grazie Marca, Marca, tieni Fine primo tempo Raga, con questo vincere tre partite Grazie, mister Se non vinciamo con questa Grazie, mister Dai raga, però, cavolo Dai raga, i soldi ci aiuti a far vincere Sì, sì, certo, conti su di me Ti do i soldi Ok, conti su di me Dai raga Pazienza Pazienza Dai raga Così raga Dai raga Così raga Davide raga Vai a metti la Sì Sì Dai raga Così raga No all'illegalità No all'illegalità.